Aspetta, dico io via, via! Indovina, indovina, dove sta la mia sorella? Forse là, forse qua, indovina dove sta, dove sta? Qua? No! Allora, qua? No! E dove sta? No, qua dietro! Fai un'altra volta, indovina, indovinello! Indovina, indovinello, dove sta la mia sorella? Forse là, forse qua, indovina dove sta, dove sta? Qua? No! Allora, qua? No! No, ma dove sta? Qua! Grazie!